Bagno Terribile Terribile Francese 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 Pezzo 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 Strano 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 Stagno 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 Appena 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 Interessante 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 Dizionario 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 Bagno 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 Terribile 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 Francese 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 Pezzo Pezzo Stagno Strano Strano Stagno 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 Appena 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 interessante Appena Passicana Appena attraverso onesto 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 potrebbe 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 momento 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 appartenere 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 Certo. Scacchi. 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 Pellacanestro. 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 Vacanza. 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 Dentro. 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 Attraverso. Attraverso. Onesto. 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 Potrebbe. Potrebbe. Momento. Momento. Appartenere. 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 Certo. Certo. Scacchi. Scacchi. Pellacanestro. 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 Tirare Capace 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 Difficile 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 Villaggio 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 Creare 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 Esprimere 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 Elicottero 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 Lingua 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 Famoso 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 Tirare Tirare Capace Capace Difficile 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 Villaggio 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 Creare Creare Esprimere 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 Elicottero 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 Lingua Lingua Famoso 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 Pace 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 In giro In giro Spiagge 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 Preferire Preferire Cura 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 Presto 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 Aspettare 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 Giro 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 Progettista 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 Deve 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 Desiderio Desiderio In giro In giro In giro Spiaggia Spiaggia Cura Preferire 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 Cura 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 Presto Presto Giro aspettare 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 Componere Giro Cura Spestare Aspettare Deve. Desiderio. Desiderio. Taglia. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Oceano. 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 Congratulazione. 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 D D Di Di Corona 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 Questo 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 Vela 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 Conservare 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 Stazione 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 Taglia Taglia Che cosa Che cosa Che cosa Oceano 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 Di Corona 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 Questo Questo Vela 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 Conservare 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 Stazione Stazione Pertone Permettere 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 Vita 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 IRRITATO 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 PERDERE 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 SCAMBIO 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 PERSONA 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 SEDERSI SEDERSI MERCATO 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 Primestre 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 Diventare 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 Permettere Permettere VITA VITA Irritato Irritato Perdere Perdere Scambio Scambio Persona Persona Sedersi Sedersi Mercato Mercato Trimestre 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 Diventare Diventare Pulito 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 Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Intelligente. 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 Copia. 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 Perché? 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 Lotto. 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 Ragno. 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 Pubblico. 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 Palazzo. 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 Capitano. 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 Pulito. Pulito. Al di fuori. Al di fuori. Intelligente. Intelligente. Copia. Copia. Perchè. Perchè. Lotto. Lotto. Ragno. Ragno. Pubblico. Pubblico. Palazzo. Palazzo. Capitano. Capitano. Ordine. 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 Simpatico. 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 Bisogno. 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 Vario. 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 Settimo. Settimo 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 Trane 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 Starnuto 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 Aumentare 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 Qualcosa Qualcosa Fuga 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 Ordine Ordine Simpatico Simpatico Bisogno Bisogno Vario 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 Settimo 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 Trane Trane Settimo Starnuto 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 Aumentare Aumentare Qualcosa Qualcosa Fuga Fuga Nulla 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 Ombrello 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 Immagine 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 Sentire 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 Giapponese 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 Fallimento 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 Avviso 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 Paio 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 Guida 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 Imbarazzato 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 Nulla Nulla Ombrello Imbarazzato Imbarazzati Imbarazzato Giapponese Fallimento Fallimento Avviso Avviso Paio Paio Guida Guida Imbarazzato Imbarazzato Questi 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 Volontà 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 Parite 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 Affamato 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 Mal di testa Mal di testa Mal di testa Mal di testa Impourito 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 Contare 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 Genitori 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 Colpa. Colpa. Questi. Questi. Volontà. Volontà. Stanco. Stanco. Parete. Parete. Affamato. Affamato. Mal di testa. Mal di testa. Impaurito. Impaurito. Contare. Contare. Genitori. Genitori. Colpa. Colpa. Sparare. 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 Colla. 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 Limite. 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 Perdona, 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 perdona proprio, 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 proprio. Popolare, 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 abbastanza, abbastanza, abbastanza. Amichevole, amichevole, amichevole. Guadagno, guadagno. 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 Leggere. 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 Sparare. Colla. Colla. Limite. Limite. Perdono. Perdono. Proprio. Proprio. Popolare Popolare Abbastanza Abbastanza Amichevole Amichevole Guadagno Guadagno Leggere Leggere Gattino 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 Lupo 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 Utile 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 Diligente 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 Significare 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 Sesto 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 Ristabilire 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 Senza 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 Palestra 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 Avventura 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 Gattino Gattino Lupo Lupo Utile Utile Diligente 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 Significare Significare Sesto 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 Ristabilire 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 Senza Senza Palestra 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 Avventura Avventura Rumoroso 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 Olio Isola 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 Parecchi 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 Tavolo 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 Delizioso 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 Corto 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 Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Aspro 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 costruire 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 rumoroso rumoroso olio olio isola isola parecchi parecchi tavolo tavolo delizioso delizioso corto corto attraversamento pedonale attraversamento pedonale aspro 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 costruire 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 di fronte di fronte di fronte di fronte pettine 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 medicina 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 importante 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 dolce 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 Sopra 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 Velocemente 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 Guaio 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 Sì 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 Lavoro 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 Pettine Medicina Medicina Importante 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 Dolce Dolce Sopra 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 Velocemente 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 sì lavoro lavoro maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte ragazzo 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 mai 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 poteva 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 straniero guarda roba guarda roba guarda roba guarda roba guarda roba ascolta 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 marzo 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 regalo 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 drogheria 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 regalo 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 mai mai poteva poteva straniero straniero guardaroba guardaroba ascolta ascolta marzo marzo regalo regalo drogheria drogheria metallo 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 arachide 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 insieme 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 undicesimo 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 pilota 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 rispetto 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 Pericoloso Nervoso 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 Nervoso. Salta. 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 Metallo. Metallo. Attento. Attento. Arachide. Arachide. Insieme. Insieme. Undicesimo. Undicesimo. Pilota. Pilota. Rispetto. Rispetto. Pericoloso. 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 Nervoso. Nervoso. Salta. Salta. Salata. Perfezionare. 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 Salato. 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 Linguaggio. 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 Fretta. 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 Seguire. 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 Costa. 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 Amaro. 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 Continua. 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 Ottavo. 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 Dividere. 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 Perfezionare. Perfezionare. Salato. Salato. Linguaggio. Linguaggio. Fretta. Fretta. Seguire. Seguire. Costa. Costa. Amaro. Amaro. Continua. Continua. Ottavo. Ottavo. Dividere. Dividere. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Suolo. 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 Ottenere. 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 Insegnare. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a Pazzo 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 Lacrima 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 Fazzoletto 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 Ruvido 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 Piatto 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 Vicino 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 Suolo Suolo Ottenere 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 Insegnare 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 Pazzo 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 Lacrima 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 Piatto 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 Sbucciare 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 Ulteriore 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 Obiettivo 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 Servire 7 Servire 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 Gara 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 Splendere. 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 Abitudine. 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 Ignorare. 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 Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Sbucciare. Sbucciare. Ulteriore. Ulteriore. Discorso. Discorso. Obiettivo. Obiettivo. Servire. Servire. Gara. Gara. Splendere. Splendere. Abitudine. Abitudine. ignorare da qualche parte cartello cartello un altro un altro un altro un altro tradizionale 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 storia pratica capitale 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 ogni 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 forma saldi polvere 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 cartello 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 un altro un altro tradizionale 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 storia storia pratica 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 capitale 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 coria cat polvere contro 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 spesso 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 sciopero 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 roccia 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 condividere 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 portare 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 favore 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 già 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 grado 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 vero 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 contro contro spesso spesso sciopero sciopero roccia roccia condividere condividere portare portare favore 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 già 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 grado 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 vero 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 serratura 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 pacco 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 Doppio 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 Discutere Discutere Diffusione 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 Università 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Solitario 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 Crescere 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 Tosse Tosse Serratura Serratura Pacco Pacco Doppio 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 Università Stare in piedi Stare in piedi Solitario Solitario Crescere Crescere Tosse Tosse Bolla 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 Soggetto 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 Così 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 Cinese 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 Poesia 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 Cravatta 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 Fortunato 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 Ambulanza Scalata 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 Giungla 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 Bolla Bolla Soggetto Soggetto Così Cinese Cinese Poesia Poesia Cravatta Cravatta Fortunato Fortunato Ambulanza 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 Scalata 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 natale quale mensola quotidiano cioccolato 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 spiegare lavanderia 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 cittadina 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco natale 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 quale quale mensola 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 quotidiano quotidiano cioccolato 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 Lavanderia Cittadina Mal di stomaco Celebrare Celebrare Martello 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 Tesoro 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 Allievo Allievo Riparazione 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 Solo Figro Meglio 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 Generale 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Celebrare. Celebrare. Martello. Martello. Tesoro. Tesoro. Allievo. Allievo. Riparazione. Riparazione. Solo. Solo. Figro. Figro. Meglio. Meglio. Generale. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Crepa. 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 Passatempo. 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 Pavimento Pavimento Metà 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 Accanto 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 Passato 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 Vertiginoso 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 Sacco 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 Azienda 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 Crepa Crepa Passatempo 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 Povimento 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 Metà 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 Accanto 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 Passato Passato Sacco Vertiginoso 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 Sacco Sacco Chi hii Si fino ad' concentrare Scegliere Scegliere Azienda Azienda Presto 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 Hanke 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 Dovere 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 Dentifricio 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 Sofio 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 O Per favore Per favore Per favore Per favore Prendere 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 Grotta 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 Prendere Prvesto Prendere Prendere Soffricio. Soffio. Soffio. O. O. Per favore. Per favore. Prendere. Prendere. Grotta. Grotta. Teatro. Teatro. Ladro. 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 Introdurre. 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 Corretta. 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 Odiare. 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 Frustrare. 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 Globo. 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 Due volte. Due volte. Due volte. Due volte. Timido. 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 Bloccare. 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 Programma. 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 Ladro. Ladro. Introdurre Introdurre Corretta Corretta Odiare Odiare Frustrare Frustrare Globo Globo Due volte Due volte Timido Timido Bloccare Bloccare Programma Programma Eccitare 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 Conoscere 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 Dormire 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 Bene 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 Credere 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 Differenza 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 Dimenticare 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 Capire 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 Citare. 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 Cerchio. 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 Eccitare. Eccitare. Conoscere. Conoscere. Dormire. Dormire? Bene. Bene. Credere. Credere. Differenza. Differenza. Dimenticare. Dimenticare. Capire. Capire. Citare. Citare. Celso. Cerchio. Sembrare. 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 sabbia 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 aspettarsi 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 box auto box auto box auto altro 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 campo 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 entrata entrata fissare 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 miracolo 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 sembrare sembrare sabbia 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 aspettarsi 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 altro campo campo spazio spazio entrata entrata fissare fissare miracolo miracolo contanti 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 comico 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 scusarsi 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 male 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 luminosa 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 Mossa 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 Preferito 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 Sposare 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 Gusto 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 Paradiso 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 Contanti Contanti Comico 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 Scusarsi Scusarsi Male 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 Luminosa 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 Mossa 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 Preferito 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 Sposare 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 Gusto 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 Paradiso Paradiso I soldi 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Noi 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 Da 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 Secolo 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 Coca-Cola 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 L'agro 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 Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Vista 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 Classe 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 I soldi I soldi Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Noi Noi Da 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 Secolo Secolo Coca-Cola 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 L'agro L'agro Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto L'agro qualunque viaggio durante mente mente causa causa magnet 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 ritorno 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 pesante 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 stupido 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 il mio il mio il mio il mio il mio durante durante mente mente causa causa contenere contenere magnete magnete ritorno ritorno pesante pesante stupido stupido nascondere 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 strisciare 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 Silenzioso. Macchina. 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 Morto. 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 Arrabbiato. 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 Trascorrere. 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 Rompere. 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 Misurare. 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 Rotolo Nascondere Nascondere Strisciare Strisciare Silenzioso Macchina Morto Arrabbiato Arrabbiato Trascorrere Trascorrere Rompere Rompere Misurare Misurare Rotolo Rotolo Passo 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 Sangue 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 Batista Fiduci gettare ricco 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 marmellata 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 smussato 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato signore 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato Sangue. Fiducia. Fiducia. Gettare. Gettare. Ricco. Ricco. Marmellata. Marmellata. Smussato. Smussato. A buon mercato. A buon mercato. Signore. Signore. Cartone animato. Cartone animato. Movimento. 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 Buio. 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 Come. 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 Confuso. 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 Mostrare. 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 Confortevole. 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 Pensare. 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 Privato. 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 Assistere. Assistere. assistere assistere riempire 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 movimento movimento buio buio come come confuso confuso mostrare mostrare confortevole confortevole pensare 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 privato privato assistere assistere riempire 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 paura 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 noioso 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 prezioso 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 pericolo coraggio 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 Fembre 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 Lìsio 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 Maniglia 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 Diplomato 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 Raccogliere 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 Disco Disco Paura Paura Noioso Noioso Prezioso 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 Coraggio Coraggio Febbre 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 Diplomato Raccogliere Raccogliere Disco Disco Coppia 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 Film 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 Scienza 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 Vasto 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 Minuscolo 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 Lamentarsi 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 Erba Indossare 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 Spazzare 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 Copia Copia Film Film Scienza Scienza Vasto Vasto Aderire Aderire Minuscolo Minuscolo Lamentarsi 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 Erba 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 Indossare Indossare Spazzare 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 Museo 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 Castello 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 Miente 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 Loro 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 Maleducato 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 Incidente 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 Polpo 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 Disegnare Ancora Ancora Calma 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 Museo Castello Castello Niente Niente Loro Loro Maleducato Maleducato Incidente Incidente Polpo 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 Disegnare Disegnare Ancora Ancora Calma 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 Apprezzare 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 Postale Una volta Una volta Una volta Una volta Una volta Ufficio Ufficio Postale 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 fornitura cucina rosa rosa diverso diverso graffiare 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 chiodo chiodo dinosauro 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 apprezzare apprezzare una volta una volta ufficio postale ufficio postale fornitura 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 cucina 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 rosa rosa chiodo chiodo dinosauro dinosauro anche se anche se anche se anche se secondo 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 dove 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 abbraccio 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 perdonare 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 Primo. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Intelligente. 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 Circo. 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 Dito. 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 Anche se. Anche se. Secondo. Secondo. Dove? Dove? Abbraccio. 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 Perdonare. Perdonare. Primo. Primo. Tutti e due. Tutti e due. Intelligente. Intelligente. Circo. Circo. Dito. Dito. Rifiuto. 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 Volere. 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 Patata. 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 Raccontare. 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 Dare. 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 Ospedale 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 Prestare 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 Comunque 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 Data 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Rifiuto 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 Volere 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 Patata Patata Raccontare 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 Dare Dare Ospedale Ospedale Prestare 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 Comunque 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 Data Data Condanna Condanna Frase Condanna Frase Mezzo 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 Angelo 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 Premio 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Grido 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 Salvare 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 Linea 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 Corsa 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 Scogliattolo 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 Pure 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 Mezzo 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 Angelo Angelo Premio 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 A voce alta A voce alta Giorgio Grido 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 Slade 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 Linea Linea Corsa Corsa Scogliattolo Scogliattolo Pure Pure Taxi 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 Giornale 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 Mordere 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 Maniera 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 Nessuno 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 trova fra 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 chiaramente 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 meravigliarsi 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 accedere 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 Taxi Taxi Giornale Giornale Mordere Mordere Maniera Maniera Nessuno Nessuno Trova Trova Fra Fra Chiaramente Chiaramente Meravigliarsi Meravigliarsi Accedere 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 Accedere